Iniziamo con gli esercizi. V V Grande R O No D Ma insomma Lasciami stare Sedano Bravo Sei grande Cura No Risposta sbagliata Tromba Colonna Colonna Benissimo Mattita Hai sbagliato Flauto Nella parte superiore c'è l'immagine da indovinare Nella parte inferiore ci sono quattro parole Devi selezionare quella che corrisponde all'immagine Torna al menu Piova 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 Solito Solito S O L I T O Ottima risposta Saturno S A T No No Riformo Torna al menu principe E T T T T T E N N N I S T Esatto Atomo Torna al menu principale D Hai sbagliato G Serpente Torna al menu principale Vediamo altri esercizi Benissimo Piova No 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 Lasciami stare Ho mal di testa Attendere prego Mento Ottima risposta Furchetta errore, naso, e vai, risposta esatta, fronte, bravo, sei grande, occhio, tredici meno dodici, sei in forma, otto più quindici, esatto, quattordici meno nove, ma no, sbagliato, 9 meno 3, uva, u, v, bene, bravo, v, molto, molto bene, r, gioia, torna al menu principale, che pazienza che ci vuole con te, poltron, bravissimo, lumaca, grande, tromba, devi indovinare l'immagine più simile a quella visualizzata, nella parte superiore c'è l'immagine da indovinare, nella parte inferiore ci sono le quattro risposte, ma no, sbagliato, lattina, attendere prego, arma, arma, risposta esatta, verbo, ma no, sbagliato, mese.